rivolgendosi a Cristo, siano misericordiosi con i peccatori, vedono alla ricerca dei lontani, diventino missionari degli ultimi e degli abbandonati. Preghiamo. E la tua misericordia, ascoltaci, o Signore. Per chi oppresso dalla gravità delle proprie colpe, sappia guardare con fiducia al Cristo che ha già sconfitto il peccato e la morte. Preghiamo. Per la tua misericordia, ascoltaci, o Signore. Per chi è scandalizzato dalla misericordia di Dio, perché vinca l'orgoglio di considerarsi senza peccato e gioisca della gratuità dell'amore che ci salva al di là dei nostri meriti e delle nostre colpe. Preghiamo. La tua misericordia, ascoltaci, o Signore. Per noi qui, commensali della mensa del Signore, nonostante il nostro peccato, perché sappiamo rallegrarci del perdono ricevuto e vivere la gioia di donarlo ai nostri debitori. Preghiamo. Per la tua misericordia, ascoltaci, o Signore. La tua misericordia, Padre, raggiunga tutti i popoli della terra, segnati dalla guerra, perché il dono della pace che scaturisca dal crocifisso risorto giunga al cuore di ogni uomo. Preghiamo. Per la tua misericordia, ascoltaci, o Signore. La tua volontà, Signore, e che il peccatore si converta e viva. La parola che abbiamo ascoltato fruttifichi in noi e purifichi il nostro cuore, perché possiamo con il Cristo tuo Figlio celebrare la tua misericordia nei secoli dei secoli. Amen. Canto per la presentazione dei doni, pagina 106, Mistero della Cena. Che celebriamo per Cristo il nostro Signore. Amen.
Il Signore sia con voi. Nato i nostri cuori, rendiamo grazie al Signore il nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo Signore nostro. Mirabile è l'opera da Lui compiuta nel mistero pasquale e ci ha fatti passare dalla schiavitù del peccato e della morte alla gloria di proclamarci stipe eletta, regale sacerdozio, gente santa, popolo che Egli si è acquistato per annunciare in ogni luogo i tuoi prodigi, oh Padre, che dalle tenebre ci hai chiamati allo splendore della tua luce. E noi, uniti agli angeli e agli arcangeli, ai troni e alle dominazioni e alla moltitudine dei cori celesti, cantiamo con voce incensante l'inno della tua gloria. Ti preghiamo, santifica questi doni con la luce del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e le rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice. Di nuovo, gli rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunziamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua resurrezione nella testa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione del corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo.
Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della resurrezione. E nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo Sposo, gli Apostoli, San Francesco e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi. Gesù Cristo tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci da male. Liberarci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi da peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che scompia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donare unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Oh Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola, e io non sarò salvato. Ecco, pura sangue di Cristo costituisce la vita eterna.
canto di comunione, pagina 173. Tu sei vivo fuoco. Preghiamo. Il santo sacrificio che abbiamo offerto e ricevuto, Signore, sia per noi il principio di vita nuova, perché uniti a te nell'amore, portiamo frutti che rimangano per sempre. Per Cristo il nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Nel nome del Signore andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.